Piede, eh piede, seduta Piede qua, chiede Piede, eh piede, eh piede Prendilo Ehi, ehi, ehi Mi ha tirato via, mi ha tirato via il ginocchio È ammolata, non si ha aspetta Lascia, lascia, seduta Seduta, no seduta Piede, chiede, chiede, no Piede, no, chiede Seduta Piede, ehi Prendila Ehi, ehi Brava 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 Pollone, dai Seduta Lascia Molli Lascia Lascia No Lascia Eh, chiede No Chiede Eh, chiede Chiede Brava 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 Seduta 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 Brava Brava Sledge Merda Sarda Prima Detuta Prendilo Brava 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 Bene, bene. Ah, brava, brava. Guarda fuori. Brava, bimba. Andiamo, data, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo.